Siamo a PT9 Siamo a PT9 Ok Ok, mai un pre-PT Mai un pre-PT 19-29 Dai, vabbè E dammelo un pre-PT ogni tanto Ma cosa ti ho fatto di male? Ma dammelo un pre-PT ogni tanto Cosa ti ho fatto di male? Ma please Ma please Ma please Ma poi dammi anche due viola magari Non lo so Qualcosa che Ok Qualcosa che non sia orribile Tipo, non lo so Madonna 29-39 Please dammi un pre-PT una volta ogni tanto Su sto account Madonna Ma perché Sembra hard-PT ogni volta Qua sopra Qua sopra Oh, sono tutti La vedo male La vedo male Ok Sword play, vabbè Qualcosa cosa che non sia questo Bonder, vabbè Curse Lo vedi dal biglietto 39-49 49-59 49-59 Madaglia di volta Madaglia di volta 59-69 No No PLEASE PLEASE ACHI PREPITI No Ma perché Ogni volta Non ti credo Ok Ok Madaglia di volta Ma ogni volta Ogni singolo banner Su sto account Hard-PT Oh madaglia Meno male che ho iniziato a pre-farmare Robin sul secondo Lo sapevo già Lo sapevo già Meno male che ho iniziato a pre-farmare Robin sul secondo Lo sapevo già Lo sapevo già Madaglia incredibile Incredibile Ogni volta Hard-PT Ogni volta Eh grazie Dammi clara almeno Dammi clara almeno Ma perché sempre Bronia Dopo mi danno la whale con sta Bronia Cazzo Bronia e tre Santo Dio Ma perché sempre Bronia Oh mio Dio Ma va a cagare Oh Jesus Ok Siamo a P-T-9 Vabbè Siamo a P-T-9 Ok Ok Eh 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 19 Ok Please Please Aveshi pre-piti Please Ok Grazie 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 Finalmente Final Oh mio Dio Finalmente Madonna Finalmente Ah Madonna mia Finalmente Finalmente un pre-piti Finalmente un pre-piti Grazie Va bene Grazie mille Grazie Finalmente un pre-piti Finalmente Oh mio Dio Ok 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 Va bene Vabbè 7-17 Ok Concert potrebbe Sender 17-27 Ok Beh se lo perdo Mi va Già ho perdito 37 Ciao Ciao Shadow Grazie mille Shadow Grazie di cuore 47 Ok Ok Vabbè Ok Se lo perdo Almeno To concept Va bene Oh mio Dio Ma perché Ogni Ma Perché Perché Devono esserci Questi alti e bassi Ogni volta Cosa Ce l'ho S4 Ce l'ho S4 Dai Ma perché Hardpeat In tutti Ogni singolo Banner Ma ogni volta Cioè È incredibile Ma in ogni Singolo Banner Di sto Accanto Hardpeat Cioè Non ho parole No Cos'è Sto Concert F5 Siamo a 67 Minchia 67 L'ho fatto No vabbè Raga Fanculo IPC gang Let's go Andiamo IPC gang Andiamo Non c'è modo Che non ho IPC pool Andiamo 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 Così Adesso Adesso Si Ma ora Mi dann Della whale Ora Mi dann Della whale Guardala Lì Ma no Santo Dio Oh Jesus Madonna Santa Sempre Sempre Lei Sempre È incredibile Sempre Lei È incredibile Raga Ho solo Dello standard Ho letteralmente Solo Welt Brani E Clara Ho Clara E due Brani E tre Ma volevo Clara Volevo Clara